Oggi si è ripetuta la stessa storia. Ancora una volta sono riuscita a farlo finire su un albero. Questa era Eva, così come la racconta Mark Twain nel suo diario, e con lei è cominciata la meravigliosa avventura di noi donne. Questa sera noi vogliamo festeggiare le donne attraverso il ricordo di poeti, musicisti, drammaturghi, scrittori che, affascinati dall'alone di mistero che da sempre circonda l'universo femminile, hanno reso celebri alcune di loro. Ecco che si sta avvicinando il giovane favoloso, un poeta fuori del tempo che in Silvia ha identificato il simbolo eterno del duplice volto dell'esistenza, quello della promessa e quello del disinganno. Silvia, rimembri ancora quel tempo della tua vita mortale, quando beltà splendea negli occhi tuoi ridenti e fuggitivi, e tu, lieta e pensosa, illimitar di gioventù salivi? Sonava le quiete stanze, le vie d'intorno al tuo perpetuo canto, allor che all'opre femminile intenta sedevi, assai contenta di quel vago avvenir che in mente avevi. Era il maggio odoroso, e tu solevi così menare il giorno. Io gli studi leggiadri, talor lasciando, e le sudate carte, ove il tempo mio prima e di me si spendea la miglior parte, d'in sui veroni del paterno ostello porgea gli orecchi al suon della tua voce, ed alla man veloce che percorrea la faticosa tela. Mirava il ciel sereno, le vie dorate e gli orti, e quinci il mar da lungi e quindi il monte. Lingua mortal non dice quel che io sentiva in seno. Che pensieri soavi, che speranze, che cori, o Silvia mia, quale allor ci apparia la vita umana e il fato. Quando sovviemmi di cotanta speme, un affetto mi preme, acerbo e sconsolato, e tornami a doler di mia sventura. Oh natura, perché non rendi poi quel che prometti a loro? Perché di tanto inganni i figli tuoi? Tu, pria che l'erba inaridisse il verno, da chiuso morbo, combattuta e vinta, perivi, o tenerella, e non vedevi il fior degli anni tuoi. Non ti molceva il core la dolce lode or delle negre chiome, or degli sguardi innamorati e schivi, né teco le compagne di festivi ragionavan d'amore. Anche peria fra poco la speranza mia dolce, agli anni miei anche negaro i fati da giovinezza. Ahi come passata sei, cara compagna dell'età mia nova, mia lacrimata spene. Questo è il mondo, questi diletti, l'amor, l'opera e gli eventi, onde cotanto ragionammo insieme. Questa la sorte delle umane genti. All'apparir del vero, tu, misera, cadesti, e con la mano la fredda morte di una tomba ignuda mostravi di lontano. Dice guarda i gatti, e i gatti guardano nel sole, mentre il mondo sta girando senza fretta. Irene al quarto piano è lì tranquilla, e si guarda nello specchio, accende un'altra sigaretta. E Lily Marlene, bella più che mai, sorride e non ti dice la sua età, ma tutto questo Alice non lo sa. Ma io non ci sto più, gridò lo sposo e poi tutti pensarono dietro ai cappelli. Lo sposo è impazzito, pure ha bevuto, ma la sposa aspetta un figlio e lui lo sa, non è così, e se ne andrà. Alice guarda i gatti e i gatti girano nel sole, mentre il sole fa l'amore con la luna. il mendicante arabo ha qualcosa nel cappello,
visto più